Sempre insieme. È l'alba, stormi d'uccelli volano in alto, come pensieri che invadono il tempo. Cammino per strada senza una meta precisa, guardando vetrine e gente sbagata e indecisa. Le auto e i tram mi passano accanto, ma sono spaisato e mi sento un po' stanco. Allora mi siedo e riposo un momento, pensando a te ed averti al mio fianco. Ma ecco che il sole trafigge le nuvole, dando luce ad ogni cosa come nelle favole. Anche Milano perde il suo grigiore. Sembra più bella e di un altro colore. Poi arriva il mio tram e tutto va bene. Com'è bella la vita e noi siamo sempre insieme.